Tutti ragazzi, questa mattina mi è arrivato, come potete leggere dalla scatola, lo scarico MIB ordinato 2 giorni fa. La spedizione è stata molto veloce e senza perderci in chiacchiere provvediamo subito con lo spacchettamento, ma vi preannuncio che già l'ho aperto per controllare che ci fosse tutto. All'interno della scatola troviamo subito in una buona protezione il terminale, che è veramente bellissimo, è proprio un cannone. E questo è un terminale particolare perché è fatto in acciaio inox nero e c'è il fondello in carbonio. All'interno della scatola troviamo inoltre tutti i vari tubi che servono per montare lo scarico. Poi ovviamente troveremo anche le istruzioni per il montaggio e i vari fogli di omologazione. Questo è il Roadster Italia Thunder, attualmente montato sulla moto, che è già smontato, diciamo, basta solo tirarlo. Io e Giampiero abbiamo, o meglio, più lui che io, ha smontato lo scarico e ora procediamo col montaggio del MIB Delta Race. Allora, come prima cosa andremo a montare i collettori facendo molta attenzione che combacino con le guarnizioni che escono di serie dalla moto. Fissati i tubi ai collettori, procediamo nel mettere il raccordino 2 in 1. Questi poi dopo li fisseremo con le molle che ci ha dato in dotazione la MIB. E poi mettere il boccale che poi andrà qui al cannone. Una volta arrivati qui, procediamo col montare il silenziatore. Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art. The way that you scar with every word. But before we reach the end. Eccoci, abbiamo finalmente montato lo scarico. Già a colpo d'occhio la differenza con quello che c'era montato prima diciamo, è tutta un'altra storia. Bellissimo. È un cannone, ma quando sentirete come suona, ne innamorerete proprio. È un qualcosa di spettacolare, soprattutto questo nero. È veramente, veramente molto bello. Prima accensione con DB Killer.
Eccoci qui, DB Killer tolto. Guardate che cannone. Vai, mo l'accendiamo e vi faccio sentire.